Questa città che osservo dall'alto della mia quadrata esistenza è un carcere d'inferno dove si accendono le luci allora prestabilita. Mentre cale il silenzio portato dalle grida della notte sono fari che scrutano l'inquietudine che si aggira tra nebbie fitte e la macchina ferme lungo la traiettoria delle mura sono vagoni che delimitano anche lo sguardo questa città senza campane a vegliare i morti si ha sepolti vivi dietro le porte del grigio ben vestito e pettinato un grigio che dirige la parata dell'esistenza.